questa mattina. AN spegne la fiamma, entra nel PDL, commozione dagli iscritti per la storica svolta, il grazie Berlusconi, una destra democratica, Franceschini, l'avversario, ottima scelta, l'ultimo congresso di Alleanza Nazionale dopo 15 anni di collaborazione, la fusione con Forza Italia. La promessa di Fini, nasce un partito unitario, non sarà a pensiero unico. Ma sì, proprio perché noi portiamo una destra che è molto radicata, che ha una storia profonda, importante, che è una destra culturale, ma che al suo interno già aveva delle sue diverse sfaccettature. Una destra sociale più legata all'economia sociale di mercato, una destra che ha posto anche accenti su una visione economica dinamica, nazionale. C'era una parte di coloro che hanno portato con forza anche tutti i temi della sicurezza e della giustizia come cavallo di battaglia. Noi riteniamo di riuscire a traghettare questo nostro grande movimento, perché il nostro è un partito che ha avuto anche una sua evoluzione, una sua continuità, una storia che ha saputo cambiare, ma che ha saputo sempre affrontare la modernità. Passare non come leader di coalizione, ma come leader di partito da Fini a Berlusconi? No, anche perché io non ho mai creduto solamente al leaderismo, e dentro Alleanza Nazionale, ma prima il Movimento Sociale Italiano, al di là di aver avuto sempre uomini forti, molto forti, il nostro congresso è iniziato con un tributo a Giorgio Almirante, tributo doveroso e anche commosso per i moltissimi che erano lì, ma lì c'erano anche ragazzi che hanno iniziato a fare politica, c'era una classe dirigente che probabilmente ha solo sentito parlare di alcune cose, leader importanti ma che hanno soprattutto mantenuto i tratti distintivi della destra. Sia di destra, ci siamo sentiti di destra, e questo è stato il messaggio finale in qualche parte, non perché si fa politica per un simbolo o per un uomo, ma per delle idee, e questo è stato anche credo la grande motivazione che ha portato tutti noi. Fino a ieri era il vostro leader, da presidente del partito. Da domani, da oggi, che cos'è? Cosa diventa, o cosa diventa dal momento in cui verrà Ma questo è stato ben ribadito, al di là delle mie posizioni personali, insomma, di che cosa posso pensare, è stato ben ribadito da Ignazio La Russa, da Gasparri, ma da tutti. I cosiddetti colonnelli, sì. Ci sarà ovviamente Berlusconi oggi è indiscutibilmente la figura di rilievo e anche il collante di questo insieme. Ma certo, ma poi si dovranno costruire anche le leadership, non ci sono leadership imposte. Silvio Berlusconi non è una leadership imposta, è una leadership che si è costruita, per acclamazione popolare. Ma per forte acclamazione popolare. Io credo che se Berlusconi si candidasse sindaco di Firenze, di Bologna o presidente probabilmente potrebbe vincere. Sarebbe l'unico in Italia che forse riuscirebbe a convincere i toscani piuttosto che gli emiliani a votare a destra invece che a sinistra. Bene, la sfida è quella che non possa essere solo l'unico, ma che in questo partito, perché uno dei problemi che avrà il Popolo della Libertà sarà quello di far stare insieme non tanto storie diverse, ma più che altro persone diverse, soprattutto sul territorio. È vicina ad Alemanno, sindaco di Roma, dico una bestemmia? No, le bestemmie sono qualcosa di più. Dico nel senso, di bestemmia politica. No, io culturalmente sono legata alla destra sociale. Chi ha già la sua fondazione? Sì. Alemanno a chi era vicino un tempo? Storace? Sì, ma un tempo era vicino a Storace. Ma vedi, lei fa... No, un secondo, era vicino a Storace. Faccia la geopolitica che le piace. Era vicino a Storace. Allora, per questo le dico, da Repubblica, questa battuta di Storace che vorrei che lei commentasse, non ha nessuna geopolitica, per dire come le cose cambiano dalla casa del padre alla villa del padrone. Beh, Storace io l'ho sempre apprezzato molto per le sue battute, efficacissime, anche se non sempre veritiere, insomma. E lì ci vedo la credine, un po' la cattiveria di chi è stato escluso, forse, si è autoescluso, perché Francesco Storace è un uomo di grande intelligenza, un animale politico che però probabilmente ha sbagliato la sua scommessa qualche tempo fa uscendo.